Comincio preparando la frittata. In una ciotola metto 3 uova piccoline, poi aggiungo 2 cucchiai di olio, una presa di sale e pepe quanto basta. Unisco 30 g di formaggio grattugiato e 50 ml di latte. Sbatto il tutto fino ad amalgamare questi ingredienti, poi verso 150 g di carote e pisellini sbollentati. Mescolo brevemente. Verso il composto appena preparato in una padella unta con dell'olio, lascio cuocere da entrambi i lati, dopodiché lascio raffreddare. Con il batticarne batto 800 g di noce di vitello tagliati in una sola fetta, insaporisco con sale e pepe quanto basta. Sistemo sopra le fette di pancetta a ricoprire l'intera fetta. Quindi termino sistemando al centro la frittata ormai fredda. Comincio ad arrotolare dal lato più lungo, poi leggo con lo spago da cucina. Faccio soffriggere in un tegame 2 cucchiai di olio, una noce di burro e 2 rametti di rosmarino, poi unisco il rotolo di carne e lascio rosolare bene da tutti i lati. Aggiungo ora 100 g di carote tagliate a tocchetti, 80 ml di vino bianco e 80 ml di acqua calda. Chiudo con il coperchio e lascio cuocere a fiamma bassa per circa un'ora. Di tanto in tanto bagno la carne con il sughetto. A cottura ultimata rimuovo il rotolo, lascio raffreddare completamente coperto con la pellicola da cucina. Nel frattempo frullo il fondo di cottura. Siccome a me risulta troppo liquido, aggiungo 30 g di maizena o amido di mais. E ora rimuovo lo spago da cucina e taglio a fette. Come contorno ho optato per il purè di patate, può essere servito anche con un'insalata, delle verdure lesse oppure delle patate arrosto. Ed ecco a voi miei carissimi amici il rotolo di vitello farcito, una ricetta facile, un secondo piatto semplice e saporito, ottimo per le feste di Natale, è davvero buonissimo, semplice da preparare, un piatto economico ma comunque che fa la sua bella figura. Consiglio di provare questo rotolo, oltre ad essere squisito è davvero di grande effetto scenografico, piacerà a tutti i vostri commensali. Buone feste a tutti!